ospiti? Adesso abbiamo il primo ospite della serata, è un attore, un comico e un pericoloso seduttore, Lando Buzzanca. Bello che sei questo mio tempo. Complimenti, ti ho visto ieri, bravissimo. Bravissimo, ti ho visto ieri, ma tu non avevi un appuntamento? Ah. Certo, Eleonora, bella, pallona mia. Ma no, è vero che sei pericoloso. Come, appunto, senti, ha detto che sono un seduttore, adesso mi tocca farlo davvero. Sì, una fatica, ragazzi. Sì, ma è vero che canti? Sì, certo, canto, ma se non c'eri tu qua io mica venivo. No, sì, sì. Canto una canzone che si chiama il Ma che sei stata tu? È una canzone che io ho definito canzone lamento di un maschio frustrato. Lamento di un maschio frustrato. Sì, un maschio di provincia, un maschio, diciamo, di borgata, uno di quelli un po' anacronistici nei confronti della donna moderna. Come vedi, il mio vestito è anche un po' fuori moda, vedi? Però è un maschio che si incontra dappertutto, non è solo un malessere italiano, lo incontriamo dappertutto, in tutto il mondo. Cosa succede a questo maschio della canzone lamento che adesso vado ad eseguire? Succede che scopre che non basta più alla sua donna e anche e se ancora non è stato tradito poco ci manca. Poveraccio, ma pur di mantenersela sta donna, perché è bella come te, pur di mantenersela, pur di non perderla, poveraccio, e accetta anche una soluzione, diciamo così, emancipata, praticamente è pronto a dividerla anche con un altro. Io a te non ti dividerei con nessuno. Un maschio frustrato con queste mani, guarda. Non... Senti, bello, ma sei un cuscino. Senti, ma canti da solo? No, ecco, io ho portato con me una orchestra. Sì, il produttore della canzone mi ha concesso di portare da Roma un'orchestra. Sì. Vediamo questa orchestra. Sì, adesso ti ringrazio tanto. Allora io ti lascio. Sì, mi lasci, io la chiamo. Avanti l'orchestra! E gli altri? Si fa sentire la stretta creditizia. Sono un po' filosofista e forse anche mezzo artista. Qui confesso e qui lo nego. Sei tutto per me. Anche se mi ridi dietro, con la faccia a manifesto, l'occhio zitto e un po' distratto. Sono tutto per te. Vigliacca questa storia, sì lo so, e ai tuoi capricci non so dire no. I tuoi capelli sparsi sul mio petto, maga circe tu sei. Ma che sei stata tu, un fiore niente più, sbocciato un bacio fa tra sogno e realtà. Per primo ho dato un nome a quella purità, e tanto non mi costa certo l'aldilà. Ma che sei stata tu, peccato e non virtù, sopra un piatto d'argento mi servivi te. Ora non basta più, fumo cervello e so che appena esco tu mi freghi e non ci pensi su. Circa il sesso non discuto, ormai è un avvenimento senza manco la fanfara. Son turbe per me. Se mi vedi sdilinguire, ogni scusa è quella buona, preferisci traslocare. È stanchezza per te, ma io ti amo, e chi lo sa perché. È forse il caso di provare in tre. Tanto stambecco ci diventerò, ma per te lo farei. Ma che sei stata tu, un fiore niente più, sbocciata un bacio fa tra sogno e realtà. Per primo ho dato un nome a quella purità,
e tanto non mi costa certo l'aldilà. Ma che sei stata tu, peccato e non virtù, sopra un piatto d'argento mi servivi il tè. Ora non basto più, fumo il cervello e so che appena esco tu mi freghi e non ci pensi su. Ma che sei stata tu, un fiore e niente più, sbocciata un bacio fa tra sogno e realtà. Per primo ho dato un nome a quella purità, e tanto non mi costa certo l'aldilà. Ma che sei stata tu, un fiore e niente più, sbocciata un bacio fa tra sogno e realtà. Per primo ho dato un nome a quella purità, e tanto non mi costa certo l'aldilà. Ma che sei stata tu, ma che sei stata, ma che sei stata tu, un fiore. Per primo ho dato un nome a quella purità, e tanto gli ospiti continuano, non ho il coraggio di toccare il microfono perché ho super paura di prendere la... Ecco, l'ho già presa, quindi sono a posto. Allora, Lando Buzzanca è il primo ospite, adesso arriviamo al panorama.